la pappa vostra dove mangiate voi fatemi vedere dove mangiate fammi vedere il posto dove mangi fox dove la devo mettere la pappa tua dove la metto la pappa fammi vedere dove la metto qua acqua la devo mettere bravo bravissimo e allen la mettiamo qua bravi buon appetito un appetito muri fiscottino brava lena lena è una bicicletta grazie Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì.